il falso successo di Battlefield 6 e del suo Battle Royale Battlefield RedSec. Negli ultimi giorni è uscita la clip di un pro player e anche streamer che potrebbe far cadere un pochino tutto il teatrino che si è creato attorno a Battlefield 6 e al suo Battle Royale. Chiunque ti dica il contrario sta mentendo. Il periodo storico in cui tutti vedono Battlefield come all'apice del suo successo potrebbe non essere esattamente come sembra. Vi spiegherò tutto quanto, vi farò vedere anche la clip di questo famosissimo pro player e cercherò di anticiparvi quello che accadrà nel panorama dei videogiochi Call of Duty contro Battlefield, essendo questi due i giochi più discussi attualmente e che sono indubbiamente i due concorrenti principali che si stanno facendo la guerra. Uno dei due indubbiamente subirà un colpo e fidatevi che dopo questo video potreste osservare questa situazione con degli occhi diversi, per cui lascia un like, ascoltati tutto il video, poi commenta con la tua opinione e perché no iscriviti anche al canale che mi fa sempre un sacco di piacere. Grazie mille bro del supporto e iniziamo subito. Prima di tutto c'è da fare una doverosa premessa: non è un video che attacca Battlefield 6, non è un video che attacca Battlefield RedSec e tantomeno un attacco per chi gioca a Battlefield in generale. Darò una mia previsione su quello che probabilmente accadrà, portandovi delle clip quanto più oggettive possibili, per cui non temere, questa è soltanto una chiacchierata, secondo me molto interessante, ma non è assolutamente un attacco. Quindi qui sotto nei commenti, mi raccomando, non voglio vedere persone che si arrabbiano. Siamo chiari? Detto questo, dobbiamo comunque fare un passo indietro e partire con un discorso un po' generale per quanto riguarda gli streamer. Questo discorso introduce perfettamente la clip che andremo a vedere dopo. Noi streamer, noi youtuber, noi influencer influenziamo le masse. Chi più, chi meno, tutti danno una minima influenza alle persone. Prendete ora il telefono e aprite qualsiasi piattaforma social e troverete un sacco di streamer famosi che stanno giocando a Battlefield o che comunque creano contenuti, video e qualsiasi altra cosa su questo videogioco. Quest'oggi parliamo di Battlefield, ma potrebbe valere per qualsiasi altro videogioco. Se tutti gli streamer, anche i più famosi con decine di migliaia di spettatori in live, portano tutti lo stesso videogioco, anche l'utente che li guarda sarà spinto maggiormente a giocare a quel gioco, proprio per l'idea di community. Se sei convinto, se la tua allucinazione è quella che tutti stiano giocando a quel gioco, e oggi in questo momento stiamo parlando di Battlefield, tu utente che sta guardando la streaming verrai invogliato a giocare al gioco che tutti stanno giocando, proprio per quel senso di unione. In pochissimi andrebbero a scegliere un gioco, soprattutto multiplayer, che nessuno sta giocando. Essere l'unico al mondo che sta giocando a un videogioco penso che sia un po' deprimente. Più pensi che quel gioco stia venendo giocato da tutti, più sarai spinto anche tu a farlo. Ora, quello che vi dirò non vuole assolutamente dire che gli streamer stiano giocando a Battlefield senza che realmente gli piaccia e che quindi siano forzati in quello che stanno facendo. Battlefield indubbiamente è un gioco bellissimo e tutto quello che volete, ovviamente va a gusti personali, quindi è giusto che tutti abbiano opinioni diverse. Ora però vi faccio vedere la clip di Octane, che è un pro player di Call of Duty, un campione della Call of Duty League, quindi non è proprio l'ultimo degli sprovveduti, che ha rilasciato una clip spiegando queste cose. Adesso te la metto, cerco anche di metterci le traduzioni e poi ne parliamo nel dettaglio. Le uniche persone che stanno giocando a Battlefield in questo momento sono pagate per farlo oppure stanno aspettando che esca un altro gioco. Non ci sono creatori di contenuti al di fuori dei creatori di Battlefield che giocheranno a Battlefield tra 2 settimane. E chiunque ti dica il contrario sta mentendo. Battlefield è un ponte verso Ark Riders in Black Ops 7. Ecco cos'è Battlefield. E chiunque cerchi di raccontarti altro ti sta mentendo in faccia. Te lo prometto. Ok, quindi ora che lui ha detto queste affermazioni anche piuttosto forti, ma che comunque condivido, avrei comunque fatto un video del genere, ma questa clip mi dà ancora più forza nel dire che probabilmente quello che stiamo vivendo è proprio un'allucinazione collettiva. Il fatto che tutti gli streamer di Call of Duty che in questo momento stanno giocando a Battlefield sono pagati fior di quattrini per portarlo tot ore durante le loro dirette può realmente significare che quando uscirà il nuovo Call of Duty Black Ops 7 con magari anche l'aggiornamento di Warzone più avanti, tutto quello che si è creato, ovvero questa allucinazione, perché la chiamo così perché potrebbe essere un'allucinazione, ovvero che Battlefield abbia definitivamente battuto Warzone, potrebbe essere che cada tutto, questo teatrino, questo palco che si è creato, Battlefield, il gioco migliore del mondo, addio Warzone, potrebbe cadere tutto, perché se questi streamer sono realmente interessati più al guadagno che al gioco, e quando uscirà finalmente il nuovo capitolo di Call of Duty torna tutto quanto come prima, capite bene che è stato
stato soltanto un incendio super rapido che però si è consumato molto velocemente. Adesso mi collego invece con la mia previsione riguardo al futuro di questo settore di FPS. Secondo me, ragazzi, come abbiamo già visto in passato, purtroppo Call of Duty è veramente tosto da spodestare e per me Battlefield non ce la farà. Activision ha già fatto molti passi indietro con SBMM, con tipologie di mappe leggermente diverse. Insomma, secondo me quest'anno potrebbe realmente aver un pochino di paura e quindi ascoltare molto di più la community. E per me, raga, Black Ops 7 soprattutto potrebbe essere veramente un bel COD sotto il punto di vista del multiplayer. Siamo sempre stati abituati nel corso della storia a questo tipo di minacce. Battlefield, raga, ha sempre fatto questo effetto wow inizialmente, ma poi si è spento e sono rimaste su quel gioco soltanto le persone davvero fanatiche di quel videogioco. Call of Duty ha sempre avuto una marcia in più proprio per la sua semplicità, quindi se realmente Activision dovesse, secondo me, fare dei passi indietro, tornare a 4-5 anni fa, probabilmente potrebbe realmente riprendersi il pubblico che sta perdendo. Quindi per me, raga, Battlefield, per quanto sia un bel gioco, è indubbiamente fatto bene, curato, ambientazione fantastica, estremamente realistica, però per me, raga, una volta che tutti i pro player, anche sotto un punto di vista competitivo, ci sono attualmente forse troppi interessi in un gioco come Warzone, soldi, interessi monetari, che indubbiamente attirano di più l'attenzione dei pro player. Quindi tutti i pro player che attualmente stai vedendo su Battlefield probabilmente torneranno su Warzone, e potrebbe anche non essere così, perché magari Battlefield tira fuori delle cose assurde, montepremi assurdi, magari ci sarà un competitive più bilanciato per chi gioca da mouse e tastiera, quindi ci sarà una diversificazione dell'utenza. Chi gioca da controller, i pro player e controller andranno indubbiamente su Warzone e gli altri da mouse e tastiera andranno su Battlefield. Potrebbe anche essere così, non lo so, però secondo me Call of Duty rimarrà il main, il gioco più giocato. Sono usciti molti screen dove fanno vedere il bilancio di chi ha giocato alla beta e pochissime persone hanno giocato a quella di Black Ops 7, mentre tipo milioni di persone hanno giocato a quella di Battlefield. Però quegli screen, state attenti, perché sono presi soltanto intanto da Steam, quindi pochissimi utenti di Call of Duty giocano da Steam. Io per esempio gioco da Battle.net e tantissime altre persone giocano da Battle.net, che per Call of Duty è la piattaforma migliore. Raga, io non so veramente cos'altro aggiungere, però penso si sia capito il mio discorso. È già successo 1000 volte che Call of Duty si sia ritrovato in questa situazione. Quest'anno sembra veramente molto grave e sono il primo a dirlo, sono spaventato per Call of Duty da questa cosa, ma secondo me potrebbe essere una sorta di motivazione, una cosa che spronerà ancora di più Activision a rivedere un attimino le meccaniche e migliorare, far tornare un attimino tutto quanto. Io vi aspetto ovviamente il 14 novembre in diretta, perché faremo la maratona di 3 giorni, ci saranno delle cose bellissime per voi spettatori, quindi non mancate. Riporterò un sacco il multiplayer, cercherò di farvi appassionare nuovamente alle modalità classiche, anche le ranked, faremo le ranked multiplayer, porteremo anche un po' di Warzone, perché ho visto ci saranno le nuove mappe di Warzone di ritorno. Insomma, potrebbe essere tutto quanto molto carino. Lascia un like, un commentino, mi raccomando, fammi sapere cosa ne pensi, ci tengo veramente un sacco, e noi ci becchiamo alla prossima. Spero che questo video ti sia piaciuto, ma che soprattutto ti abbia dato uno spunto di riflessione, perché attualmente, raga, il mondo del web potrebbe non essere veramente quello che ti vogliono far credere che in realtà sia. Non so se ho detto giusto, potrebbe anche non essere. Nel caso, commentino qua sotto e dai, spiegami quello che pensi riguardo tutta questa situazione. Sono stanco, vado, che è tardissimo, e voglio farvi avere il prima possibile questo video. Bella boys!